Non dire niente, vorrei parlare prima io E dato che ho portato la ruota, concedimelo Dunque, quattro anni fa sei arrivato in questa città e hai cambiato la mia vita Non pensavo che potesse accadere, ma tu l'hai fatto E dal momento che ti ho incontrato fino ad oggi, qualsiasi cosa, tutto quello che mi è capitato mi ha ricondotto sempre a te La ruota panoramica non ti ricorda niente? Stai scherzando? Come potrei dimenticare la nostra ruota? È lì che mi hai detto il tuo soprannome Ricordi anche questo? Ricordo ogni cosa di noi, Amy Anch'io E ogni volta che cerco di dimenticare ciò che provo per te, i ricordi riemergono e riemergono E io non voglio più soffocarli Non voglio più scappare Perché non voglio perderti ancora e desidero stare con te, al tuo fianco, ovunque tu sia Amy... E mi dispiace averci messo così tanto a capirlo, davvero Perché ho sprecato tanto tempo e... So che è solo colpa mia, ma spero che tu possa perdonarmi Amy... Perché ti amo, Efra Ti amo Tocca a me adesso Bene Ti amo anch'io Lo sapevo allora Lo so adesso E lo saprò sempre che sei tu l'unica Per me Sul serio? Lo sei da sempre Vuoi fare un giro? Tra un secondo Grazie a tutti No Grazie a tutti.